ciao a tutti ecco voi la forma delle nuvole dario antonetti e giulia fumagalli direttamente dalla valletta brianza da quella parte in provincia di lecco suoniamo insieme dal 2014 abbiamo realizzato il nostro primo disco nel 2016 il debutto e al momento stiamo registrando il nostro secondo album abbiamo partecipato anche a una compilation dedicata sid barrett che è stata curata dallo stesso dario antonetti le nostre influenze sono le più disparate in quanto ascoltiamo un sacco di roba diversa tipo cantautori rock and roll un po di jazz anche se noi non facciamo jazz reggae anche se noi non facciamo reggae rock di vario genere psichelelia sperimentale anche se noi facciamo canzonette orecchiabili e quindi la nostra ispirazione in realtà viene da non si sa dove vi lasciamo ai nostri brani ciao ciao a 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2 e 3 e 4 anselmo era un per me non che fosse un essere spergevole per questo anzi tutto altro e non permetterà che tale era la sua natura. Sua madre, permessa anche essa, gli aveva adottato di un corpo con l'iccio e tondo, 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 e innumerevoli zampine con le quali passeggiare sulla superficie accidentata del pianeta. Tondo anche a son, tondo anche a son, tondo anche a son, tondo anche a son, tondo anche a son Anselmo, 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 un bel giorno, si svegliò, si può contorno, e scoprì con meraviglia che poteva volare, si poteva volare. Volare, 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 eh, eh, yeah Volare, oh! La notte, per messa anch'essa, l'aveva sognato, votato di un bellissimo paio d'alli colorate, l'udine scendi, un postore scendi, eccetera, e cose un po' più strabillante, un cuciocchiocciolino di contiglia, toccolato sulle spalle. Tonto anche so, tonto anche so, tonto anche so, tonto anche so, tonto anche so. Il fiume logico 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 Il fiume logico